maggior corno della fiamma antica, cominciò a crollarsi mormorando, pur come quello cui il vento affatica. Indi la cima qua e là menando come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartii da Circe, che sottrasse me più di un anno là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà per il vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro a me l'ardore che io ebbi a divenir del mondo esperto e dei vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morrocco e l'isola dei Sardi e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravam vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, ov'Ercole signoli i suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Siviglia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei vostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza.